Ciao a tutti ragazzi, rieccomi qui 2 giorni dopo la precedente escursione. Siamo lunedì 29 aprile e sfruttando questi giorni di ponte al lavoro ne ho approfittato per venire a fare un'altra escursione. Dopo aver fatto il Novegno e Cima Alta sabato, oggi ho cambiato massiccio, sono venuto sul gruppo del Pasubio. La meta di oggi, come avrete visto dal titolo, sarà la Val Canale e il sentiero numero 300 del CAI per salire fino alle porte del Pasubio e precisamente al Rifugio Papa tramite questo sentiero che non ho mai fatto, che presumo sarà colmo di neve. Quindi appunto sono quasi le 10, è meglio mettersi in moto perché il percorso sarà arduo, appunto causa neve e fradice anche tra l'altro. Vedete, intanto io sono qui al sentiero, non so, questo posto presumo chiuso al vedere le condizioni. Peccato perché questa zona è costellata di luoghi di ristoro chiusi anche da anni. Ecco qua la prima indicazione, 2 ore e 30. Guardate intanto che giornata meravigliosa, che panorama fantastico. Molta più neve, poco più sopra di qua proprio. Comunque fa un caldo veramente notevole, oggi siamo sui 14 gradi, prima dove ho lasciato l'auto. Novegno, Monte Enna, Valli del Pasubio, Ossario del Pasubio, Sengio Alto. Indicazioni CAI, Papa 1 ora e 30. Vedete, si può scendere anche a Ponte Verde in mezz'ora attraverso questo sentiero. Ma noi proseguiamo ovviamente verso l'alto. Nel mentre ho quasi finito di risalire la valle, almeno nella sua parte più bassa, guardate la foschia, il pulviscolo sahariano che è venuto su oggi. Infatti siamo all'apice di un anticiclone subtropicale, la neve presenta tutte le caratteristiche di sofferenza. Guardate, qui appunto mi sto accingendo ad entrare appunto nella parte alta della valle. Il Rifugio Papa è qua sopra, sparito dietro questa crestina. E niente, adesso andiamo avanti, vediamo dove sarà il sentiero. Qui è impressionante la quantità di neve ancora presente nei luoghi più concavi, diciamo. Vedete da questo scivolo che quantità di neve si è ammassata, non riesco neanche a provare a quantificare i metri di spessore, anche perché vedete 1, 2, 3 canali di scarico più la valle principale, e di qui vedete la neve sporca proprio dalla caduta. Qui ci vorrà un po' di tempo prima che si sciolga tutta. Sento lo scosciare dell'acqua ad ogni anfratto nella roccia, anche qui per esempio. Veramente bello ma triste come suono, perché indica proprio la fine dell'inverno ormai sicura. Qua questo attacco alla parte che inizia a pendere di più della valle mi sta richiedendo più tempo del previsto, anche a causa sprofondamenti vari. Il sentiero è chiaro solo perché è già battuto da altri, ma indicazioni CAI non tante, oppure coperte dalla neve. E per fortuna devo dire che almeno qua su tira un po' d'aria, un po' di brezza fresca, perché in fondo qua poco più giù sembrava di essere in spiaggia.
sono continui scarichi di neve tutto attorno, ogni tanto viene giù anche qualche sasso, poi d'altronde con questo caldo ci sono i distacchi spontanei. Comunque il primo che ha battuto traccia su questo strapiombo qui ha avuto veramente un bel coraggio, un bel fegato, e sicuramente è uno che però le strade le sa, perché ripeto, o si usano le app oppure la sai a memoria, perché segnaletica non ce ne sono. Questo passaggio qua è stato veramente a prova di semi-alpinismo, perché ho dovuto usare mani, bacchette, piedi e tutto in contemporanea per salire, perché veramente scivolosissimo. Questa qui è la paletta dove sono salito passo passo, proprio nel vero senso della parola. Finalmente sono arrivato quasi al Papa. Sono senza parole, ma sono riuscito ad arrivare in qualche modo. Adesso qui farò una pausa pranzo quanto più veloce possibile, perché mi serve tutto il tempo del mondo per scendere con calma, perché il sentiero è veramente proibitivo, infatti non so neanche io se fare la strada degli eroi per tornare. Sembra piena di scariche di neve anch'essa, però non ho ancora deciso se tornare dalle strade dell'andata o provare la strada degli eroi, che se più lunga però al contempo è un po' più semplice, anche se la vedo abbastanza segnata dagli scarichi dai versanti superiori. Infatti non so neanche io a questo punto cosa optare delle due. Sicuramente non è una situazione delle più facili, ecco. Bene, adesso mi sono un attimo preparato per bene. Adesso vado fino a vedere qua alle porte del Pasubio la situazione e dopo tornerò indietro. Vedete quanta neve c'è già anche qui davanti il Papa. Era andata via tutta con l'ultima irruzione di caldo africano, ma le nevicate di qualche giorno fa hanno ripristinato un bel manto nevoso. Guardate che cornicioni di neve si sono formati qui col vento da nord che ha sospinto la neve fino lì in cresta, appunto. Accumuli eolici incredibili. Cima Portule, il Fior e le Melette. Guardate che panorama fantastico. Qui ci sarebbe, uso condizionale, ci sarebbe la strada degli Scarubi. Beh, guardate già il cartello qua come sotto la neve. Guardate la strada di Scarubi veramente immacolata, nessuno si è ancora fidato a percorrerla e non oso immaginare quanti metri di neve ci possano essere appunto tra Scarubi, la palette qua e il fondovalle. Ciao rifugio, ci vedremo prossimamente. Mi sa che alla fine opterò per la strada degli eroi come ritorno, perché non è proprio tanto migliore di quelle che ho fatto all'andata, però sicuramente è meno ripida. Questa ragazzi mi è nuova, è una chiocciola di montagna.
Questo qui è decisamente un altro bel punto da superare. Guarda, se vedete ci avrò messo forse 5 minuti a fare questa curva, perché quello prima di me aveva le ciaspole e con gli scarponi tocca invece battere traccia, perché sennò si affonda fino all'inguine. Tra una sassaiola e l'altra, guardate dove sono. La strada è sotto qua, qui praticamente sono sopra una valanga. Guardate che razza di scarico di neve, penso di oggi, massimo di ieri, visto quanto è fradicia. Infatti guardate le strisce marrone della neve più vecchia che ha fatto scivolare giù quella fresca. Una cascata lassù. Intanto ragazzi, con mia grande sorpresa ho trovato persone che conosco, Alberto da Calvene, Andrea da Calvene, e non era salito quasi nessuno, in tre tutti che ci conosciamo che hanno battuto la strada praticamente. Aspetta, perché no? Intanto ragazzi stavamo contemplando la salita che abbiamo fatto all'andata, guardate che parete allucinante vederla da lontano. Sembra un vaio. Sì, infatti. Fatto un vaio. Fatto un vaio. E da sotto lì. Peccari. Uccide un toro. Ecco cari miei, adesso Alberto e Andrea sono partiti di corsa e io me la faccio con calma a piedi, magari prenderò qualche scorciatoia per abbreviarla un po', però la parte più cruenta diciamo è andata. Vedete adesso il sentiero che è quasi completamente pulito e commentavamo tra di noi tre prima che è stata veramente una esperienza diciamo alquanto singolare, diciamo, però ti dà una soddisfazione extra una volta portata a termine, così come Cima d'Asta, così come il Becco di Figlia Donna, così come le creste del Pasubio in inverno. E ecco, insomma, adesso questo senso di appagamento generale che mi pervade. Mamma mia, sono le 18 e sono ancora in cammino. Guardate, perlomeno si vede l'ossario del Pasubio più o meno alla mia altezza. Ultima panoramica, guardate la bellezza assoluta del cornetto con le luci offuscate del sole, veramente bellissimo. Tornato a casa. Rientrato in Veneto.
Ecco qui finalmente arrivato all'auto. Allora, dalle 10 alle 18:30 sono 8 ore e mezzo di escursione e 20.500 passi, 860 metri in salita, e tempo in movimento 3 ore e 26, che secondo me tutta l'andata non l'ha mai calcolata perché appunto andavo pianissimo. Ragazzi, spero che appunto il video vi sia piaciuto. A me l'escursione, cioè, per me è stata indimenticabile, dura per carità, pericolosa e tutto, però le emozioni che scaturiscono da queste esperienze dopo si porteranno dietro nel tempo. Quindi io non posso fare altro che salutarvi qui da Pian delle Fugasse, augurarvi tante belle cose, grazie di essere arrivati fino in fondo, e niente, io cercherò di regalarvi qualche bel panorama anche dalle prossime escursioni.